Ehi, tu, Mistios, vuoi conoscere il tuo futuro? Grazie, mi piacerebbe sapere cos'hanno in serbo per me le moire E lo saprai, certo che lo saprai Tutti vogliono farsi predire il futuro dal grande uso Bene, allora? Vedo grandi cose Per esempio? Sai, cose, e domani ci sarà il sole Grazie, grazie, e dille ai tuoi amici Saranno le Olimpiadi Sono tutti a caccia di dracme Malaca! Le mie dracme! Ehi, ferma! Ladra! Ehi, ladra! Somiglia a Febe Ed è svelta come lei Devo trovarla Il santuario di Olimpia Dove i più grandi atleti competono per la fama e la gloria Una ladruncola di strada Proprio come Febe Ehi, torna qui! Ladra! Durve i pochi, poter avoggi la sua ente Va! Vieni! Vieni! Mi hai fatto sudare, ma ti ho presa, ridammela Ridarti cosa? La mia borsa Dammela Tieni, ti prego, non farmi male Mi hanno costretta, non volevo farlo Non ti faccio niente, promesso Ma il capitano sì Capitano? Sì, è lui che ci costringe a farlo Sì Gli altri bambini di strada Perché vi costringe a rubare? Per le dracme, idiota Devi essere più educata con gli adulti Perché? Cosa hanno fatto per me gli adulti? Mi sembra giusto Sembra che anche al capitano serva un bel discorsetto Non parlare, colpiscilo e basta Mi ha persino rubato la collana di mia madre Dice che me la ridarà se rubo per lui Era tutto quello che mi restava di lei Ti aiuterò con la tua collana Perché lo faresti? Mi ricordi qualcuno Una persona speciale Ero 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 Grazie a tutti. Occhi aperti, non devo farmi scoprire. Occhi aperti, non devo farmi scoprire. Com'è da quella parte? Qui non c'è nessuno. Su, doppia razione a chi la batte. Non scaperà, signore. Beh, che mi dici? Qui non c'è nessuno. Restiamo concentrati, nell'età. Ricevuto. Qualcuno ha visto qualcosa? Nulla. Giù la testa! Non possiamo! Vengo a prenderti! Vieni morire, arciere! Non c'è nessuno. Oh, arrivato! Non c'è nessuno. Via, via! L'ho trovato! Non c'è nessuno. Non c'è nessuno. Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. Grazie a tutti. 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 Deve essere la collana di Maya Per farabutto la portava con sé Devo tornare da Maya Preparatevi Per farabutto la portava Al galoppo Partiamo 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ha promesso di aiutare te e gli altri. Bene, lui mi è sempre piaciuto. Divideva il cibo con noi e ci difendeva quando l'Atenese si arrabbiava. Te la caverai. Abbi cura di te. Grazie per averci salvato dall'Atenese. Ora possiamo ottenere tutto quello che rubiamo. Grazie a tutti.